vaccinale di Villorba, bagni devastati. Il direttore generale dell'ULSS annuncia che sporgerà denuncia contro ignoti. Da domani saranno installate delle telecamere. Condanna del mondo civile e politico. Boom di prime dosi in Veneto e nella Marca. Il dato delle ultime 24 ore nel Trevigiano: 713 somministrazioni in un giorno. l'ULSS 2 punta a superare il migliaio. Domani l'entrata in vigore del Green Pass rafforzato per consumare all'interno di bar e ristoranti, di quello base per salire sugli autobus. A Treviso controlli per evitare la congestione del traffico e verificare il rispetto delle norme. Nella giornata internazionale del volontariato Avis lancia l'allarme: mancano medici ed infermiere. L'associazione donatori del sangue è costretta a chiudere centri trasfusionali in alcuni giorni della settimana. Per la prima volta nel parcheggio dello stadio del rugby a Monigo la manifestazione del popolo Green Pass, con un massiccio dispiegamento di forze dell'ordine. Decine le classi attualmente in DAD a causa dei contagi. Fioccano le proteste dei genitori, ma l'ex preside Chiarparin suggerisce a loro e ai ragazzi di viverla come un'opportunità per crescere e sperimentare. Percorsi speciali per ipovedenti e ciechi, esperti del linguaggio dei segni per non udenti. Alla Gipsoteca Canoviana di Fossagno un progetto mirato all'inclusione. Buonasera, buona domenica, questo è TG Treviso. Partiamo, come avete sentito dai titoli, dall'atto vandalico che c'è stato nel pomeriggio di mercoledì, questo al centro vaccinale, il più grande della Marca trevigiana di Villorba. Lo ha annunciato il direttore Benazzi dell'USO, arrabbiato: installeremo delle telecamere, ha detto. E poi c'è il confortante dato che invece riguarda le prime dosi nella Marca. La persona che è entrata ha sostanzialmente divelto le doccine di tutti i 4 bagni e poi anche i tubi di collegamento. Poi si è accanita nel 4° bagno perché ha rivolto anche, oltre a rompere le doccine, a rompere altre cose, ha rivolto la doccina stessa con l'acqua calda verso il controsoffitto, creando ovviamente facendo imbibire il controsoffitto e facendo crollare lo stesso. L'episodio risale a mercoledì scorso, passato inosservato perché l'ULSS ha prontamente cercato di ripristinare la funzionalità dei servizi igienici. Questa mattina la telefonata del prefetto Maria Rosalia Laganà, che potrebbe spingere l'azienda sanitaria a sporgere denuncia contro ignoti. È chiaro che questi episodi sono veramente pesanti, perché i bagni servono, noi vacciniamo 3.000-3.500 persone al giorno, quindi tra questi anche anziani che hanno bisogno del bagno. Rompere i bagni e portarli fuori uso è un danno poi che si fa a tutta la comunità. Metteremo lunedì questo, con i nostri tecnici, metteremo una telecamera rivolta verso l'entrata dei bagni. Una battaglia che si sta combattendo da mesi contro chi continua a professare la propria contrarietà ai vaccini. Oltre alle minacce di cui da tempo è oggetto il direttore, Benazzi riferisce anche di disturbatori che in questi giorni avrebbero cercato di rallentare il lavoro degli operatori sanitari. L'accesso libero ai centri vaccinali è possibile senza prenotazione, ad esempio per le prime dosi. Un fronte, almeno quello delle prime dosi, che sta dando però i suoi frutti, con un record di inoculazioni proprio per Treviso. Oggi abbiamo fatto 8.012 vaccinazioni. Quello che è importante è che abbiamo fatto oltre 6.657 seconde dosi, 713 prime dosi. Ciò significa che ogni giorno si implementa sempre di più. Eravamo partiti a 200, oggi siamo a 700. Mi auguro che supereremo i 1.000, vuol dire che tanta gente si sta convincendo a vaccinarsi. Un effetto certo anche del debutto del Super Green Pass di domani. Per implementare ancora di più la capacità vaccinale dell'azienda sanitaria, la prossima settimana l'ULSS aprirà un nuovo punto vaccini. Nel Coneglianese, che è l'area dove appunto c'è ancora bisogno di potenziare. 6 medici, 3 infermieri, 3 assistenti sanitari intanto arriveranno il 9 dicembre a Treviso. È il rinforzo inviato per provincia dal generale Figliuolo, che però il direttore Benazzi ammette essere soltanto una goccia nel mare. Una goccia nel mare, come si suol dire, perché noi stiamo mettendo in campo più di 150 persone. Noi da lunedì avremo 90 persone che fanno il tracciamento, perché noi come minimo ogni giorno dobbiamo tracciare tra i 1.100 e 1.500 persone. Per snellire la pressione ad Ormelle al centro tamponi, martedì intanto aprirà il Melody. E l'episodio di Villorba ha suscitato lo sdegno anche del mondo politico. Queste le parole dell'assessore regionale allo sviluppo economico Roberto Marcato. Sono dei criminali
e quindi qui vanno trattati come criminali e vanno messi in carcere, e poi ci deve essere l'aggravante stupidità. Perché quando ci sono criminali che sono intelligenti, questi sono criminali stupidi, quindi c'è l'aggravante stupidità e poi c'è l'aggravante pandemica, per cui quando tu fai una cosa del genere e vai a interrompere un servizio essenziale come quello del vaccino, ci deve essere un ulteriore aggravante, quindi sono due aggravanti e un reato. Credo che queste persone dovrebbero passare qualche bella settimana in carcere e che passa a voglia di fare i cretini nei centri vaccinali. Poi è arrivata la nota del Partito Democratico, diffusa nel pomeriggio attraverso il segretario provinciale Giovanni Zorzi, condanna quanto accaduto all'ex Maber. Il raid organizzato in pieno giorno nel centro vaccinale non è un semplice atto vandalico, è la manifestazione di una rabbia eversiva che deve preoccupare seriamente tutti coloro che hanno a cuore la sicurezza delle nostre comunità, afferma Zorzi. In queste settimane nella nostra provincia stiamo assistendo ad una vera escalation, dalle scritte sui muri contro i vaccini a Paese e a Treviso fino alla devastazione di ieri a Villorba. Serve una reazione ferma e determinata da parte delle istituzioni. Siamo al Super Green Pass, il Green Pass rafforzato che entra in vigore a partire da domani, necessario per consumare all'interno di bar e ristoranti, per andare al cinema e al teatro, e il Green Pass invece per salire sugli autobus, pattuglie di controlli rafforzati anche per cercare di evitare l'inevitabile congestione del traffico che potrebbe esserci domani mattina. Vigilia di entrata in vigore del Super Green Pass e dell'obbligo di certificazione verde sui mezzi pubblici. Anche nella Marca non sarà un lunedì qualsiasi. Il vice sindaco di Treviso, Andrea De Checchi, teme innanzitutto le ricadute sulla viabilità. A domani la criticità potrebbe derivare dal fatto che i mezzi pubblici non sono consentiti solamente ai possessori di Green Pass, salvo rari casi, e al di sotto dei 12 anni. E quindi è immaginabile che possa esserci un incremento del traffico veicolare, in quanto chi non può più utilizzare il mezzo pubblico magari verrà con l'auto propria. Certo è che questo potrebbe comportare un incremento del traffico. Per monitorare la situazione ci sarà un agente preposto in centrale operativa e uomini sul territorio. Quindi domani ci saranno come servizi aggiuntivi questo soggetto alle telecamere e 4 pattuglie che gireranno per la città esclusivamente con la finalità di decongestionare il traffico laddove si presentino delle criticità. Fin qui il nodo traffico per nulla trascurabile. C'è poi tutto il tema del rispetto del Green Pass e del Green Pass rafforzato. Certificazione verde base necessaria sul trasporto pubblico, rafforzata vale a dire quella di vaccinati e guariti, per sedersi a consumare in bar e ristoranti al chiuso. E anche sul fronte controlli la locale sarà in prima linea insieme alle altre forze di polizia. Nella mattinata ci saranno 2 pattuglie più un'altra in Borghese per controllare in modo particolare gli studenti e comunque chi utilizza gli autobus. Nel pomeriggio avremo comunque altre 2 pattuglie in Borghese per il controllo del Green Pass rafforzato all'interno dei locali. Come primo giorno saremo anche molto soft, nel senso che verificheremo un po' questo Green Pass per gli studenti e sentiremo anche eventuali criticità che gli stessi studenti hanno dovuto affrontare. Vedremo un po' domani come andrà, insomma. Controlli a campione tra i ragazzi, così da non rallentare il servizio di trasporto, e lo stesso varrà nei locali. Come per gli esercenti, così per i vigili, il problema al momento rimane la app per scansionare il codice del Green Pass. La criticità è proprio nell'aggiornamento dell'applicazione, credo che avverrà nella giornata di domani, perché è un'applicazione che possono utilizzare tutti e scaricare tutti, anche noi compresi, per cui attendiamo domani mattina di vedere se l'applicazione che è in uso fino ad oggi verrà adeguata a quelle che sono le esigenze da domani. A questo proposito il Ministero della Salute ha fatto sapere che invece l'applicazione è stata aggiornata, è stata rilasciata la nuova applicazione dell'app Verifica C19 appunto per la verifica della certificazione verde, rafforzata su App Store, Play Store, App Gallery, la versione 1.8 di Verifica C19. Dunque l'aggiornamento è già stato fatto, quindi da domani sarà assolutamente tutto in regola. Con le immagini andiamo allo stadio rugby di Monigo, al parcheggio per la prima volta, manifestazione No Green Pass nel primo pomeriggio. Un'analisi approfondisce. Dal centro città al parcheggio dello stadio del rugby a Monigo, appositamente transennato. Prima volta nel nuovo spazio deciso da Comune e Prefettura per una manifestazione No Green Pass, quella organizzata da Piazza per la Libertà alla vigilia dell'entrata in vigore della certificazione rinforzata. Ci hanno relegato, in zona periferica,
così non disturbiamo le istituzioni. Vabbè, piuttosto di niente ci accontentiamo anche di questo posto. Ovviamente il fatto che stiano restringendo ancora di più le maglie ci sprona a non fermarci e a continuare nella protesta, perché è inaccettabile quello che sta succedendo. Di sanitario non ha nulla, basti pensare che in una situazione di accresciuta emergenza, ad esempio come una zona arancione, si viene impedito l'ingresso nelle palestre a chi potesse presentare un tampone negativo, che in realtà è assoluta testimonianza di negatività, e viene permesso l'accesso a un vaccinato che invece i fatti stanno dimostrando che può essere benissimo contagioso e contagiabile. Quindi, non avendo niente di medico e niente di sanitario, rimane un ricatto puro. In settimana il fronte No Green Pass ha incassato la nuova posizione assunta da Lorenzo Damiano, che dopo essere passato attraverso il Covid ha deciso di vaccinarsi. Mi vergogno per lui, e anzi diciamo che ha messo anche in cattiva luce tutto il movimento con queste uscite che ha fatto in settimana. Non abbiamo niente a che fare con quello che sta dicendo lui in questo momento. Noi continuiamo a essere coerenti con quello che abbiamo sempre fatto e detto in quest'ultimo anno e mezzo. Una settantina a Monigo i partecipanti al sit-in, pochi rispetto ai 300 previsti. Il meteo incerto e il freddo non hanno invogliato, ma i numeri delle prime dosi di questi giorni provano anche che parecchi hanno scelto la vaccinazione. Molti hanno ceduto contro voglia, si sono fatti questo siero contro voglia, ma sono sempre dalla nostra parte. Anche alle manifestazioni ci sono tantissimi che si sono vaccinati, che continuano a protestare. Nella giornata internazionale del volontariato è Avis a lanciare l'allarme. Mancano medici ed infermieri, anche Treviso è costretta a chiudere i centri trasfusionali alcuni giorni della settimana. I nostri primari dei centri trasfusionali stanno facendo anche loro salti mortali per garantire quegli orari aperti. Chiaro è che in questo momento nelle varie realtà anche venete ci sono delle chiusure dovute alla mancanza di medici, e questo penalizza un po' la donazione. Lo sappiamo che stanno chiudendo sia Treviso che Padova, Venezia, in tutte le province si stanno chiudendo a giorni alterni in maniera tale di garantire perlomeno in quei giorni la presenza di un medico. I volontari ci sono, la disponibilità di sangue dunque anche, manca però chi possa prelevarlo. Avis Veneto ha annunciato che in questi giorni vari centri trasfusionali, tra i quali quello di Treviso, hanno dovuto aprire a giorni alterni per far fronte alla mancanza di medici e infermieri ormai diventata strutturale. Sabato e domenica sono i giorni prediletti dai volontari per la donazione, ma per ovviare a questa carenza in extremis Avis sta chiedendo anche l'allungamento dell'orario adibito al prelievo. In modo tale da dare la possibilità con lo stesso medici di fare più ore, in maniera di allungare un po' l'orario della giornata per poter donare. Solo per gestire i pazienti affetti da emofilia e talassemia, racconta Pradal, servono 8.000 sacchi al giorno. Il sangue deve essere dunque garantito. È chiaro che non mancano solo nei centri trasfusionali, non mancano solo nelle nostre unità di raccolta, mancano dappertutto, ma lo leggiamo giornalmente, però chiediamo veramente con forza ai nostri politici, a chi ha la possibilità di risolvere queste problematiche, di riuscire a farlo. Un appello che arriva nella giornata internazionale del volontariato, che in Avis conta 136.000 volontari che quotidianamente si spendono per la comunità. Andare a donare in questi 2 anni è stata veramente un'impresa, e di questo devo dire che grazie ai volontari, grazie ai donatori siamo riusciti a far fronte anche alle necessità che ogni giorno ci venivano chieste dalle aziende sanitarie. Parliamo di DAD, sono decine le classi nella Marca attualmente in DAD, la famosa didattica a distanza. Sull'interpretazione delle norme che determinano lo stop alla presenza accade che i genitori stiano protestando in questi giorni. Abbiamo sentito l'ex preside Chiarparin proprio su questo tema. Antonio Chiarparin, storico preside trevigiano, la didattica a distanza ha fatto a tempo a sperimentarla prima di andare in pensione, e alle famiglie suggerisce di affrontare questa esperienza, in caso il loro figlio o la loro figlia sia costretto a un periodo a casa, con filosofia. I contagi nelle scuole sono in continuo aumento e crescenti sono le proteste dei genitori di fronte allo stop della didattica in presenza e alle scelte dei dirigenti scolastici, ma il consiglio di Chiarparin è quello di porsi con tutt'altro atteggiamento. Penso che se necessaria per garantire la sicurezza della salute dei cittadini si fa, e quindi non bisogna prenderla come una mancanza di opportunità, ma come un'opportunità in più
per sperimentare dei modi diversi di fare scuola. A dare qualità alla DAD non è solo la scuola, la parte che si trovano a fare le famiglie, la sinergia che possono offrire è dunque fondamentale, ma non tutti ad oggi l'hanno compreso. Siamo sempre divisi tra persone che pensano veramente al progresso culturale e psicologico del proprio figlio e quelli che pensano solo a mantenere i diritti del figlio e basta. Per cui ho trovato da quelli che collaboravano aiutando i ragazzi e quindi portandoli su un atteggiamento positivo rispetto alla DAD, a quelli che si nascondevano sotto il tavolo per suggerire al figlio. Vista la quarantennale esperienza, Chiarparin, che è anche musicista e scrittore, si rivolge direttamente a genitori e ragazzi. Il consiglio è quello di affrontarlo come una grande opportunità, vederla in modo molto positivo e soprattutto sperimentare tutte le tecniche possibili che dà la rete per avere delle situazioni sempre più favorevoli e sempre più utili a essere liberi, cioè a conoscere. Cambiamo argomento, si è tenuto la presenza di circa 300 persone in rappresentanza di tutti i comuni della provincia di Treviso il vertice sul PNRR. Vediamo cosa è emerso. Avremo tante risorse e che i comuni di questa provincia, della provincia di Treviso in particolare, vogliono utilizzarli al meglio. Soprattutto vogliono fare in modo di essere rapidi, veloci nel prendere queste risorse e nell'utilizzarle nel miglior modo possibile. Presenti oltre 300 persone al vertice sul PNRR, tenutosi alla sede della provincia di Treviso per fare il punto sui tempi e modi di utilizzo dei fondi del Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza. Qui usciranno bandi e usciranno prestissimo, di qui a qualche mese e entro il 2022, il primo semestre, usciranno tutti. Quindi bisogna fare progetti, bisogna avere un parco progetti pronto per poter attingere a quelle risorse. È tutta qua la sfida, quella di fare i progetti subito. La partita del PNRR si vince tutti insieme, a maggior ragione se la posta in palio riguarda il futuro dei comuni di tutta la provincia trevigiana, ai quali viene chiesto di fare squadra e presentare progetti che spazino dal sociale all'urbanistica e all'istruzione. I comuni devono tra di loro aggregarsi per fare un minimo di base comune per poter poi accedere a questi fondi e ai bandi, no? Perché i bandi a volte magari prevedono minimo 15.000 abitanti, quindi è ovvio che i comuni da soli non potranno più fare nulla. La parola chiave è aggregazione, non possiamo più agire come singoli comuni, saremo anche appunto, abbiamo chiesto anche l'assistenza del centro studi appunto come assistenza tecnica, come formazione del personale tecnico e amministrativo e appunto anche come informazioni, quindi ricevere quelli che sono gli aggiornamenti. Parliamo di sicurezza sul lavoro. Confartigianato Treviso ha messo in campo delle nuove opportunità. Vediamo. Mi raccomando, sveglia tutti quanti, oggi si stende la guaina sul tetto, va bene? Mi raccomando, soglia dell'attenzione alta. La sicurezza nei cantieri edili è una cosa importantissima, soprattutto in questo periodo, in cui vediamo che purtroppo gli incidenti succedono tutti i giorni. Sono più di 11.000 gli incidenti sul lavoro registrati nella Marca trevigiana negli ultimi 5 anni, ovvero 42 incidenti ogni giorno. Numeri drammatici in costante aumento, specialmente nell'edilizia. Nasce così CHAC Costruisci in Sicurezza, un'iniziativa di Confartigianato Imprese Marca Trevigiana volta a promuovere la cultura della sicurezza sui luoghi di lavoro. Noi li usiamo questi video, sono dei quindi... supporti didattici, come degli ausili, come quando uno non si siede più sul water, prende le maniglie. Confartigianato Formazione ne ha voluti 15, e quindi questa sera eravamo lì per dir di no. Li presentiamo perché 15 vuol dire lavorare. Vieni giù, ma sangue, sono metri al secondo quelli là, vieni giù, guarda che non fai in tempo a telefonare alla moglie, guarda che forse a mezzogiorno oggi La formazione è anche una questione culturale. Noi sia come associazione, come ente di formazione cerchiamo di imporre questo nuovo metodo appunto anche sviluppare dei progetti un po' diversi, alternativi. Il nuovo percorso formativo di Confartigianato si avvale di 15 video che con l'ironia e la sagacia del duo comico Papu esplorano le molteplici sfaccettature della sicurezza.
Ci siamo informati, siamo stati coinvolti. Ci hanno informato. Abbiamo usato la pala, il picco, abbiamo le ruspe, siamo riusciti. No, perché l'edilizia insieme all'agricoltura è uno dei campi più, è il caso di dire campi più massacrati dagli incidenti. Gli infortuni, purtroppo la provincia di Treviso è quella che ha il primato negativo in assoluto in Italia. Però è anche vero che in percentuale l'attività che si fa su questa provincia è parecchia. Grazie Ramiro, grazie a voi per l'attenzione. Il sasso tu l'hai lanciato. Sì, è che ho usato la sinistra, non so dove sia finito. Andiamo in pubblicità tra poco. Eccoci ben ritrovati, ripartiamo con il congresso di Monastier della FEMCA CISL, dal quale è emerso un dato importante, la condizione delle donne al lavoro e poi la conferma del segretario Boato. 9 donne su 10 lasciano il mondo del lavoro entro i primi 3 anni di vita del bambino, quindi sono sempre le donne a pagare il prezzo più alto. Sono sempre le donne che scelgono la famiglia e l'accudimento dei figli o degli anziani. Al di là di ogni retorica sono i fatti quelli che contano e nella nostra provincia, nel quadro disegnato dall'ultimo congresso FEMCA CISL Belluno Treviso, fotografano una realtà ancora drammatica dove il 10% delle donne non trova l'accordo per il part-time con l'azienda e così è costretto a lasciare il lavoro. A questo dato si aggiunge quello che nella Marca vede il settore moda, che impiega per la maggior parte proprio donne, uno dei più provati dalla pandemia, con perdite di fatturato che superano anche il 50%. In sofferenza anche il calzaturiero, come il distretto dello Sport System. Inutile girarci attorno, ci sono delle responsabilità nel quadro legislativo nelle imprese e ci sono delle responsabilità, e questo è il cambio culturale, anche nel modo di fare di ogni giorno di noi. Noi ci dobbiamo occupare di una contrattazione che possa togliere qualsiasi ostacolo per le lavoratrici madri e cercare il più possibile di agevolare i percorsi di crescita familiare. Boato, confermato segretario FEMCA proprio dal congresso di Monastier, conferma che invece il lavoro è ripartito per le aziende della gomma plastica, trainate dai settori del mobile e del metalmeccanico. Qui le produzioni fanno anche ricorso al lavoro straordinario, mentre in grande sofferenza chi produce il monouso, come la Dopla di Casale, con quasi 200 lavoratori ad oggi nell'incertezza. Andiamo a Follina, che è diventata per il Touring Club italiano bandiera arancione. Ieri in qualche modo l'incoronazione con l'inaugurazione dei mercatini di Natale. Di ripartenza e di rinascita, così è stata salutata la 17ª edizione di Colori d'inverno, tornata a Follina dopo 2 anni di stop. 70 casette tra food e artigianato locale che hanno riempito le vie del centro. Un evento che ha visto la partecipazione, oltre che della presidente dell'associazione UNESCO, Marina Montedoro, anche di numerosi sindaci, Miane, Vittorio Veneto, Pieve di Soligo, consiglieri regionali e onorevoli. Tra i presenti Raffaele Baratto, Angela Colmellere, Sonia Fregolente e il ministro per i rapporti con il Parlamento Federico D'Inca. Il ministro, tornato in Veneto, ha ribadito che nonostante il balzo in avanti dei contagi è ancora solo grazie al vaccino che manifestazioni come questa possono tenersi. Guardate che l'Europa ci guarda. Quando la Merkel parla dice vorrei essere come l'Italia, perché stiamo dimostrando di essere un grande paese, una grande Italia, e lo facciamo con un senso di comunità, come prima ha detto nelle sue parole il sindaco Colletti, che è stata una lezione di educazione civica, io credo. E sul tema, in apertura, anche il sindaco Mario Collette, reduce di 21 giorni di quarantena dopo aver contratto il Covid, ha detto: sono contento di essere tornato tra voi e sono qui anche grazie al vaccino. Cercate di farlo, perché dipende da tutti quanti noi, dipende dalla nostra accortezza. Dipende per noi, dobbiamo farlo per noi, ma dobbiamo farlo soprattutto con chi ci avvicini. Per cui oggi noi vogliamo dire ripartiamo. Mercatino organizzato dal Comitato Festeggiamenti Farrò, per il quale vige obbligo di Green Pass e mascherina, casette distanziate più del dovuto. Per l'occasione il Comune ha festeggiato anche il riconoscimento ottenuto dal Touring Club italiano ed è il 263° Comune bandiera arancione. Il prossimo anno Follina ospiterà anche l'Assemblea Nazionale dei Borghi più belli d'Italia. Ora siamo a Possagno, la Gipsoteca Canoviana diventa il museo senza barriere. Il nostro
nostro un progetto molto ambizioso rivolto a quello che è il miglioramento dell'accessibilità museale qui in museo. Per accessibilità intendiamo rivolgerlo sia alle famiglie che alle persone con disabilità, però accessibilità in senso lato, quindi anche un'accessibilità culturale. Questo sottolinea il ruolo del museo non solo come luogo di cultura, luogo volto alla tutela, alla conservazione, alla valorizzazione del nostro patrimonio, ma anche il ruolo sociale che deve avere il museo rivolto appunto alla società. Al via alla Gipsoteca Canoviana di Possagno un progetto mirato all'inclusione. Museo Senza Barriere ha visto la luce ancora nel 2019 con una raccolta fondi che ha raggiunto la cifra di 13.000 euro, denaro che servirà ad avviare corsi per le guide alla scoperta delle opere del grande artista neoclassico rivolte ai ipovedenti e ciechi, ma anche a sordi con l'introduzione di figure di esperti del linguaggio dei segni. Ancora aperture straordinarie rivolte a precise cerchie di persone con determinate problematiche, ma anche attenzione alle famiglie pure sotto l'aspetto economico, con agevolazioni a chi si trova in ristrettezze. Insomma, un team che vede lavorare a stretto contatto museo, fondazione, università, architetti, esperti e un territorio per permettere davvero a un'intera comunità di godere della bellezza immortale del patrimonio canoviano. Il Museo Senza Barriere è un'iniziativa davvero speciale per noi, perché senza barriere significa senza barriere architettoniche, senza barriere fisiche, senza barriere culturali, e questo è quello a cui noi tendiamo. È una stagione da incorniciare quella per Sonny Colbrelli, che in un anno vince il titolo italiano, quello europeo e poi anche la Parigi-Roubaix. L'uomo del fango, è così che lo chiamano i tifosi Sonny Colbrelli dopo l'impresa che lo ha visto vincitore nella Parigi-Roubaix lo scorso ottobre. L'inferno del nord, soprannome di questo angolo della Francia dove vento e pioggia, pedalata dopo pedalata, coprono completamente di fango i corridori. Come posso dimenticarle? Me la sogno ancora adesso. È stata una volata, io tra virgolette dico una volata dei morti, perché abbiamo fatto questa volata seduti, non ci siamo alzati sui pedali come si vede in ogni gara, e praticamente ho avuto la meglio su questi due miei avversari. In questi scatti Sonny non è solo una maschera di fango, ma anche l'immagine di gioia di quelli sportivi che non hanno mai avuto tutto e subito, ma si sono costruiti passo dopo passo con pazienza e sacrificio. È un anno davvero da incorniciare, d'oro per me, tantissimi successi, tantissime premiazioni, perché ogni giorno adesso mi dicono che sono come un prezzemolo, no, dappertutto. Diciamo che è scattato qualcosa nella mia testa che mi ha dato consapevolezza nei miei mezzi e come ho già detto prima mi ha fatto vincere queste numerose corse, ma anche di prestigio a partire dalla Parigi-Roubaix. E bici a parte, non manca un commento del campione sulla situazione delicatissima che stiamo vivendo. Spero che la gente capisca l'importanza di vaccinarsi. Se tutti quanti lo facciamo questo vaccino, bisogna seguire le proprie indicazioni, e io spero che la gente capisca che non è un gioco, non è un scherzo, e speriamo che cambi qualcosa. Torna alla nostra rubrica Il tuo presepe, lo potete raccontare attraverso i video che ci invierete al numero WhatsApp che vedete in questo momento, 351 17 55 3 e 40, e ci raccomandiamo che i filmati siano della durata di almeno 20 secondi e le riprese fatte in orizzontale, specificate nome e cognome e il vostro comune di residenza. Potete anche registrare i vostri auguri e la descrizione del vostro presepe. È tutto, grazie per essere stati in nostra compagnia, siamo come sempre in chiusura con le previsioni del tempo, ancora una buona domenica, arrivederci. Beo Nudito, professionisti dell'apparecchio acustico. Per una prova gratuita siamo a Zero Branco, Dosson di Casier, e a domicilio su richiesta. Scarica la nostra guida su beonudito.it. Bentrovati al meteo.
La perturbazione si sposta verso i Balcani. La tendenza per l'inizio della settimana sarà dunque tutto sommato buona. Vediamo il dettaglio di lunedì 6 dicembre. Sul Veneto iniziale residua nuvolosità sui settori meridionali e costieri. In seguito sarà via via più sereno o al massimo velato ovunque. Non si escludono locali riduzioni della visibilità nelle ore più fredde sulle aree di pianura. Temperature minime in calo, saranno piuttosto fredde, sotto zero un po' dappertutto, massime sui 6-9 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, sarà anche qui una splendida giornata all'insegna del sole, lo vediamo, sarà asciutto e stabile con cielo sereno. Temperature minime tra -2 e 4 gradi, massime sui 6-8 gradi. Infine ci spostiamo sul Trentino Alto Adige, dove avremo anche qui un ampio soleggiamento un po' su tutti i settori, locali nevicate a bassa quota sui confini alpini. Temperature minime intorno a -2, -1 grado, massime sui 6-7 gradi all'incirca. Dal meteo di Antena 3 è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento. Beo Nudito, professionisti dell'apparecchio acustico. Per una prova gratuita siamo a Zero Branco, Dosson di Casier e a domicilio su richiesta. Scarica la nostra guida su beonudito.it.